Vedi il futuro all'esposizione universale di New York La vostra visita sarà vacanza Istruzione e ispirazione Il mondo a venire vi meraviglierà Vedrete le colonie sulla luna e sul fondo del mare Vi emozioneranno quattro spettacoli nuovi Prodotti da Walt Disney proprio per l'esposizione It's a Small World Magic Skyway della Ford Grandi momenti con il presidente Lincoln E il carosello del progresso della General Electric Ve ne parlerà Walt Disney Here for example is a scale model of the General Electric Carousel Theater A theater in which the audience itself moves in their seats around the stages The actors, well they're not real people But they are a talented and interesting cast We call them audio-animatronic figures And they talk and act like human beings Working this new type of animation is going on around the clock To meet the opening date of the fair Scienze umanistiche, arti e idee, prodotti e progresso Saranno riuniti in una fantasia di amicizia e speranza Fate un viaggio sulla luna e oltre Trasportati dai confini estremi dello spazio E di nuovo verso la Terra e al centro dell'atomo Narrato da Rod Serling e presentato in sonoro stereofonico E Sinerama Spacerium 360 70 mm Sul nostro schermo a cupola da 25 metri Soltanto all'esposizione universale di New York See you at the fair and remember There's a great big beautiful tomorrow Shining at the end of every day There's a great big beautiful tomorrow Just a dream away Shining at the end of every day